Due amanti felici fanno un solo pane, una sola goccia di luna nell'erba. Lasciano camminando due ombre che si uniscono, lasciano un solo sole vuoto in un letto. Di tutte le verità scelsero il giorno, non s'uccisero con fili ma con un aroma, e non spezzarono la pace né le parole, e la felicità una torre trasparente. L'aria, il vino vanno coi due amanti, gli regala la notte i suoi petali felici, hanno diritto a tutti i garofali. Due amanti felici non hanno fine né morte, nascono e muoiono più volte vivendo, hanno l'eternità della natura. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.